Chissà che non mi incazza, eh? Porco Dio! Dio porco! Porco Dio! Dio cane! Porco Dio! Dio porco, se venite avanti ancora vi do un pugno! Porco Dio! Porco Dio! Ma chi è che fa che cazzo del rumore è lì? Dio... Chi è che continua ad andare avanti in drillo Dio Can con che la porta lì? Ma mi pare che sia... Vedi a fare apposta? Ma cos'è sto telefono, porco Dio? Ma non possono sbattere le porte! Ma che è che il monaco è che batte la porta e che chiude urlando? Ma che è oh! Ma è possibile, porco Danna la Madonna! Perché chi è che cazzo da la porta? Dio cane! Gli ha buttato per aria tutto della non so chi! Cos'è che è caduto dall'altra parte, Dio? No nessuno, Gesù Cristo, no nessuno! Chiudi quella porta lì per favore, va là! Se io trovo quello che mi ha fatto innervosire Dio Can che dà un pugno che spacco la testa! Chiudi quella porta di qui, dai! Lo troverò quel deficiente prima o dopo, eh! Dio Can, Madonna! Eh, mi son... sentivo, mi son distratto e sia! No, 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 fai mona! Metti una roba a tutto, metti il... Dio, porca Madonna di Dio! Se non bestemmio, guarda... Dio cane! Che non si riesce a capire un cazzo! Se non bestemmio, guarda... Dio boia! Se non best... Dio cane! Gli ha mia una foto, Dio boia, non torno mia in rio! Dio porco! Senza le maiuscole, senza i punti! Vaffanculo! Dio canoia di Dio! Vaffanculo! Dio porco! Dio cane, ma non è possibile! Dio... Madonna puttana! Dio... Aspetta che mi fermo un attimo, eh! Aspetta che mi fermo un secondo, eh! Che... Aspetta un secondo, va là! Dio cane! Dio cane! Se non mi dite quando finisce, non posso mica improvvisarmi, eh! Orco Dio! Orco Dio! Orco Dio! Dio porco! Che notizia! Ma come l'ha messa dentro! Dio cane! Va via! Dio boia! Cos'è il Dio? Dio cane, corti! Ah, non lo so io! Che è scritto? Corti, orco Dio! Quando una volta la che va, mettele e la puoi tirare via subito, no? Vai in mona, cortesia, simpatia, porco Dio! Vai il casino! Vaffanculo! Se non bestemmio, guarda... Dio cane! Dio cane! Dio cane! Dio cane! Guarda! Se non bestemmio, madonna puttana! Riproviamo perché Dio, Dio, Dio schifoso cane! Dio, Dio, Dio cane! Dio bubu!